Aggredita in pieno giorno, fatta cadere, strattonata per una borsetta. Ieri pomeriggio una ragazzina di 16 anni sulla ciclabile lungo la Feltrina è stata travolta da un 45enne, anche lui in bici, nel senso di marcia opposto, che l'ha fatta cadere con l'obiettivo di rapinarla. Una volta a terra la strattonata, lei ha iniziato a gridare mentre il malintenzionato l'afferrava per un braccio. Scene che richiamano alla mente la recente aggressione subita dalla 26enne Marta Novello a Marocco di Mogliano, accoltellata dal suo rapinatore mentre faceva jogging. Ma a scongiurare il peggio ieri l'intervento di una pattuglia dei carabinieri di Treviso che, richiamata dalle grida disperate della ragazzina, è riuscita a bloccare l'uomo. Ieri hanno tratto in arresto un uomo 45enne per tentata rapina in danno di una ragazza. È stato provvidenziale l'intervento di una pattuglia dei carabinieri che transitava nelle vicinanze e che è stato richiamato dalla richiesta a gran voce di aiuto da parte della ragazza. Quindi il tempestivo intervento dei militari consentiva di interrompere l'azione criminale. Questa operazione di polizia non è il frutto del caso, ma è il risultato di una costante attività di controllo e di vigilanza sul territorio che l'Arma dei Carabinieri pone in essere giorno dopo giorno. Tanta la paura per la giovane studentessa di origine straniera residente in città che subito è stata trasportata al Cafoncello e fortunatamente se l'è cavata con qualche lieve contusione. L'uomo, già noto alle forze dell'ordine per precedenti, per tentata rapina aggravata, è stato arrestato in flagranza, condotto in carcere a disposizione dell'autorità giudiziaria.